Per una volta non c'entravo io Però posso dire una cosa, visto che mi hai tirato in ballo Adesso io ormai non mi tengo più nulla, ce l'ho tutta in qua Dico che io per, non so quante puntate, per almeno 20 puntate Antonella ci è andata sempre dritta, dritta, dritta E sempre molto strong su di me Io da parte, scusa da parte tua, in tutto questo periodo non l'ho mai sentito Antonella Non ho capito, cosa hai detto? Ho detto che tu hai detto giustamente che le parole hanno un peso Lo hai detto a Samantha Ma io ti ho detto cose che comunque non erano Gatta in calore non mi sembra, complimenti che lo ripetisci Gatta morta non mi sembra, una che si struscia contro un uomo Guarda, tuo figlio guarda, la tua, la tua, una che si struscia dalla mattina alla sera un uomo Per me è una gatta in calore Perché io non mi struscio contro un uomo dalla mattina alla sera Se tu ti strusci a concludi, fai qualcosa Per me è tutto una farsa Ho adorato questa cosa Grazie Alfonso Lo dovevo dire e l'avevo qua Eh hai fatto bene, un successone, brava Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti